Voi sapete che stiamo avvenendo un sangue in questo? E ho vero! Farnation! Cattiva! Fama! E' più colpato di rimarmi da questa! E' più colpato di risarmi tutta una bestia! Non ci c'è la vita! Non è la nata! Non è la funesta! Le vacanze d'estate, i racconti delle valie, i maestri di scuola, il carattere di mio padre e il sangue di mia madre, gli amori, le speranze, la disperazione, anelli di un'unica catena, passato e presente, saldati in un solo istante, tutto è uno, qui, ora, e se non c'è la vita di un'unica catena, Ahahahahahahahahahahahahahahaha! Passate la pupa di mia! Voi ci dàtchia un'unica, ragazzi! Ti avrei doni un ruolo per a meia, abattaci! La carne è malata! Guarda se è nata! Aiuto a lasciarsi venire! Perché non siete venire? Non siete ferma nella manca d'endolo scura! E non c'è nessuna paura! Raffi! Gino così! Gino così! Gino così! Non c'è nessuno che mi fai ... avendo e garnitore un putino non c'è un cazzo da ridere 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 va bene? Ah! Aspetta! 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 E lui? E' tocc' Entvis någonting! Ah! Grazie.